Alleluia. Bom, o Senhor ele está ministrando a nós num percurso. Quindi il Signore ci sta ministrando in un percorso. Ele está nos desafiando quanto à nossa fé e a nossa palavra estando envolvida com a nossa fé. Lui ci sta sfidando alla nostra parola e alla nostra fede, la nostra parola che risponde alla nostra fede. Sobre nós crermos na palavra dele e nós declararmos a sua palavra. Ci sta parlando su credere nella sua parola e dichiarare la sua parola. E nós vamos continuar neste caminho hoje. E noi continueremo su questo percorso oggi. E que o Espírito Santo ele possa trabalhar de uma forma profunda em nós como igreja. E che lo Spirito Santo possa lavorare in un modo profondo in noi come Chiesa. Porque nós temos profetizado a palavra dele sobre as coisas que estão ao nosso redor. Perché noi stiamo profetizzando la sua parola sulle cose che ci sono intorno a noi. Coisas que precisam ser mudadas de uma forma sobrenatural. Cose che devono essere cambiate in modo sovrannaturale. Que os nossos olhos não enxergam, mas pela fé nós materializamos essas coisas. Cose che i nostri occhi non possono vedere, ma che per la fede noi possiamo tornare reale. E hoje a gente vai ver um texto muito interessante. Oggi noi vedremo un testo della Bibbia molto interessante. Que fala sobre essa profecia, essa palavra sendo ministrada. E parla di questo, di questa profezia, della parola ministrata. E essa profecia ela é dada num lugar muito estranho. Questa profezia è rilasciata in un luogo molto strano. É uma palavra que o Senhor levanta um homem de Deus. Questa qua è una parola attraverso del cui che Dio alza un suo uomo, un profeta, para profetizar a sua palavra a um vale de ossos secos. E quindi lui alza questo profeta per dare questa parola, per profetizzare questa parola su una valle di ossa secche. Esse texto é o texto de Ezequiel, capítulo 37. E questo è il testo di Ezechiele, capitolo 37. E esse texto fala sobre algo que acontece quando essa palavra é liberada para aquele vale. Questo testo parla di qualcosa che succede mentre questa parola è rilasciata sulla valle. Mas eu gostaria de falar com vocês sobre este texto, a gente enxergando algumas outras coisas. Ma io vorrei parlare con te su questo testo perché possiamo guardare anche altre cose. Porque fala desses ossos que estavam secos, fala de um vale. Parla di queste ossa secche, parla di una valle. Mas fala também de um corpo que é levantado diante daquela situação. Ma parla anche di un corpo che è innalzato davanti a quella situazione. Aquela palavra profetizada da parte de Deus faz levantar um corpo naquele lugar que era seco. Quella parola profetizzata, la parola di Dio, fa con che un corpo si alzi in mezzo a quello che era secco. Amém? Amém. Então abre aí a sua Bíblia, liga o seu celular no seu aplicativo da Bíblia, Ezequiel capítulo 37, versículo 1. Quindi adesso puoi aprire la tua Bibbia o sul telefono o fisicamente, quella che ce l'hai. E apriamo insieme Ezechiele capitolo 1. Você pode acompanhar em qualquer tradução, mas eu vou pedir para o André estar lendo este texto agora no italiano. Ezequiel capítulo 37, versículo 1. Quindi, scusatemi, Ezechiele capitolo 37, a partire dal verso 1, io adesso leggerò in italiano, potete accompagnare con noi. Amém. Quindi dice così: la mano del Signore fu sopra di me, e il Signore mi trasportò mediante lo Spirito e mi dispose in mezzo a una valle piena d'ossa. Até qua? Até o versículo 10. Mi fece passare presso di esse tutto attorno. Ecco, erano numerosissime sulla superficie della valle, ed erano anche molto secche. Mi disse: figlio d'uomo, queste ossa potrebbero rivivere? E io risposi: Signore Dio, tu lo sai. Egli mi disse: profetizza su queste ossa e di loro: ossa secche, ascoltate la parola del Signore. Così dice il Signore Dio a queste ossa: ecco, io faccio entrare in voi lo spirito e voi riviverete. Metterò su di voi dei muscoli, farò nascere su di voi della carne. Vi coprirò di pelle, metterò in voi lo spirito e rivivrete. E conoscerete che io sono il Signore. Io profetizzai come mi era stato comandato, e come io profetizzavo si fece un rumore, ed ecco un movimento. Le ossa si accostarono le une alle altre. Io guardai, ed ecco venire su di esse dei muscoli, crescervi la carne e la pelle ricoprirle. Ma non c'era in esse nessuno spirito. Allora egli mi disse: profetizza allo spirito, profetizza figlio d'uomo,
e di allo spirito, così parla il Signore Dio, vieni dai quattro venti, o spirito, soffia su questi uccisi e fai che rivivano. Io profetizzai come egli mi aveva comandato, e lo spirito entrò in essi, tornarono alla vita e si alzarono in piedi. Erano un esercito grande, grandissimo. Amém. Aleluia. Eu vou ler algumas partes a partir do versículo 7 e diz assim: enquanto profetizava, Quindi, come abbiamo visto, il verso 7 dice così: io profetizzai, enquanto profetizava houve um barulho, um som de chocalho. e come io profetizzavo si fece un rumore, E os ossos eles se juntaram osso com osso. e le ossa si accostarono le une le altre. E os ossos foram cobertos de tendões e de carne e depois de pele. Ed ecco venire su di essi dei muscoli, crescervi la carne e la pelle ricoprirle. E lá no finalzinho do versículo 10, e o Espírito aí entrou neles e eles receberam vida e se colocaram em pé. E dopo solo al versetto 10 che loro ricevono lo spirito e ricevono la vita e quindi si alzano in piedi. Aleluia. Esse texto fala de um cenário muito ruim. Questo testo ci fa vedere un scenario, un ambiente molto negativo. Fala sobre um tempo de sequidão, um tempo de morte. Parla di morte, di qualcosa di secco. E quando aquele profeta ele enxerga aquele cenário, E mentre il profeta guarda quello, a pergunta foi: existe esperança para este lugar? la domanda che fa il profeta è: ma c'è speranza per questo luogo? Bom, esse texto ele é maravilhoso. Questo testo, ragazzi, è meraviglioso. Porque Deus coloca Ezequiel no meio desse cenário. Perché quello che fa Dio è mettere Ezechiele in mezzo a questo. Amém? Amen. E a gente vai começar por aí. E noi inizieremo da questo oggi. O Espírito Santo nos coloca no meio dos piores cenários. Perché lo Spirito di Dio lo stesso ci mette in scenari così cattivi. Posso ouvir um aleluia? Posso sentire un alleluia stamattina? Aqui eu não ouvi. Qua non ho sentito. Aqui agora eu ouvi. Vai de novo. Volta a fita. Posso ouvir um aleluia? Aleluia! Aê. Na sua casa também você se manifeste. Anche a casa puoi manifestarti. Escreve aí na autocertificazione que você está no culto. Scrivi adesso sulla tua autocertificazione che tu sei nel gospel. Se alguém reclamar, um vizinho interfonar, você tem a autocertificazione do grito. Perché se qualcuno ti dice qualcosa, sei già sicuro che tu puoi urlare perché sei nel gospel. Amen. Amém? Amen. Nós estamos do nosso culto, na nossa reunião. Então aí na sua casa você também é livre para participar. Noi siamo nel nostro gospel stamattina, quindi tu sei libero di partecipare come se fosse presenziale. Amen. Bem, mas o Espírito Santo, ele geralmente faz isso. Ma lo Spirito Santo quindi di solito fa così. Ele chama cristãos missionários. Lui chiama cristiani missionari. Quem é um cristão missionário, levanta a mão. Chi qua è un cristiano missionario alza Aqui, la mano. todo mundo levantou na sua casa aí. Amém. Aí agora sim, tô vendo todo mundo ali, de Adesso mão vedo levantada. che avete alzato la mano. O Espírito Santo, ele usa os seus missionários. Lo Spirito Santo usa i suoi missionari. Então nós precisamos primeiro parar de pensar Quindi quello che dobbiamo fare prima è lasciare il pensiero que Deus vai nos colocar num lugar tranquilo. di che Dio ci porterà sempre sulle acque tranquille. Num lugar onde tá tudo bem, La vita dove va tutto bene, onde todas as coisas cooperam para ao bem daqueles que estão ao seu redor. la bella vita, quella che fa tutto cooperare per il bene di coloro che sono intorno. Onde tem uma temperatura agradável para todos, passarinhos cantam o dia inteiro. Dove è tutto perfetto, dove la temperatura è ideale, dove gli uccelli cantano, Onde o dinheiro cai na tua conta. dove i soldi magicamente cadono sul tuo conto. Nós precisamos entender que existe uma missão em andamento. Ma noi dobbiamo capire che c'è una missione in corso. E Deus vai nos colocar em lugares que existam necessidade. E Dio ci metterà sempre nei posti dove c'è la necessità. Deus vai nos colocar no meio do problema. Dio ci metterà in mezzo al problema. Aleluia. Alleluia. Algum aleluia aí? Questa qua è un po'. Olha só, Romanos 8:19.
Guarda questo, Romani 8:19. Isso não é coisa da minha cabeça. Questo non è del testa mia. Diz o seguinte: a natureza criada aguarda, Dice, la natura creata aspetta, com grande expectativa que os filhos de Deus se manifestem. con grande aspettativa che i figli di Dio si manifestino. Tudo à nossa volta Quindi tutto intorno a noi clama e espera que nós, os filhos de Deus, nos manifestemos. grida, aspetta che noi, i figli e le figlie di Dio, possiamo manifestarci. Que a gente revele a glória do Senhor Che noi possiamo essere coloro che rivelano la gloria del Signore nos piores cenários possíveis. in mezzo ai peggiori problemi possibili. E a gente, é claro, foi enviado para este lugar como missionários. E certo, noi siamo stati inviati qua in Italia come missionari. Você que nasceu nessa terra tem uma incumbência também missionária neste lugar. Anche tu che sei nato su questa terra, tu hai una responsabilità missionaria. Porque o Senhor tem te chamado a fazer parte desta mesma missão. Perché io credo che Dio ti sta chiamando ad essere parte di questa stessa missione. Que missão é essa? E qual è questa missione, ragazzi? Profetizar um vale de ossos secos. Profetizzare verso la valle di ossa secche. Um lugar onde existe uma sequidão espiritual. Dove spiritualmente c'è morte. Um lugar onde existe um distanciamento para Deus. Un luogo dove le persone sono lontane da Dio. Existe essa missão em andamento. C'è una missione in corso. Então, quem tem o protagonismo? Quindi qua chi è il protagonista? Conte. Conte? Il presidente del consiglio? Mattarella? Sarà il presidente Mattarella? Não. No. Quem tem o protagonismo? Chi ha il protagonismo? Somos nós. Siamo noi. Siamo nós. Siamo noi. Temos o protagonismo. Noi abbiamo il protagonismo. Principalmente quando as estruturas desmoronam. Principalmente quando le strutture crollano. Existe um protagonismo profético C'è un protagonismo profetico que traz a voz, che porta la voce, que traz a direção che porta la direzione e que libera um processo de restauração sobre uma nação, e che rilascia un processo di ristorazione su una nazione, que sopra vida sobre aquele lugar. che soffia vita su quel luogo. Deus então nos coloca no meio do vale do problema Quindi Dio ci mette in mezzo alla valle, in mezzo a un problema. e faz para nós a mesma pergunta que ele fez para Ezequiel. E oggi lui ci fa la stessa domanda che ha fatto ad Ezechiele. Você crê que isso pode mudar? Tu credi che questo possa cambiare? Deus pergunta para Ezequiel: E Dio fa questa domanda al profeta. tem como isso ser transformado? Questo potrebbe essere trasformato? É bastante importante agora nós entendermos sobre uma postura profética. È molto importante che noi possiamo capire su la postura profetica. Que isso não tem a ver com uma presunção. Questo non è su presunzione. Né? Porque quando a gente fala aqui que nós somos os protagonistas, Perché quando stiamo qua parlando, no, noi siamo i protagonisti. nós temos uma voz profética nessa terra que faz trazer vida a algo que estava seco, morto. Noi abbiamo la voce profetica per portare vita alla morte in questa Isso terra. não tem a ver com presunção. Questo non è presunzione. Pelo contrário, Per il contrario. Jesus nos ensina que só existe um protagonismo Gesù ci insegna che c'è soltanto un protagonismo. quando existe primeiro um esvaziamento de si mesmo, Quando prima c'è uno svuotamento da se stessi. dos seus interesses. Uno svuotamento dai miei interessi. Esvaziamento e consequente quebrantamento. Uno svuotamento e una conseguente rottura. Amém? Amen. Jesus viveu com coração quebrantado e espírito contrito, Gesù ha vissuto con un cuore rotto, uno spirito contrito. manifestado como em submissão à vontade do Pai. Lui lo ha manifestato attraverso la sottomissione al Padre. Anota esse texto, Mateus 11, versículo 29. E scrivi questo testo, Matteo 11, verso 9, Ali onde Jesus diz para os seus discípulos: aprendei de mim, dove Gesù dice ai suoi discepoli, imparate da me, que sou manso e humilde de coração. sono mansueto e umile di cuore. Jesus, ele ensina um caminho então de quebrantamento, Gesù qua insegna una via di rottura, de mansidão, de humildade, di mansuetudine, di umiltà, mas que não tira deste lugar a voz poderosa e profética do Pai. ma questo non toglie la voce potente dal Padre. Então, quebrantamento não é negação. Quindi rompersi non è negare. Não podemos confundir humildade com negação.
Non possiamo confondere umiltà con negazione. Achar que o fato de nós não vermos em nós mesmos a capacidade Perché non vediamo in noi stessi la capacità. não quer dizer que a responsabilidade não é nossa Non significa che noi non abbiamo la responsabilità e que nós devemos ficar esperando. e che dobbiamo stare lì ad aspettare. Não é negar, é buscar, Non è negare, ma è cercare, é querer, è volere, é ter fome e sede da justiça de Deus se manifestando. avere fame e sete della giustizia di Dio. Amém? Aleluia. Então, ao mesmo tempo que existe um quebrantamento, Quindi allo stesso tempo che c'è rottura, existe um engajamento com essa missão. c'è anche un coinvolgersi con questa missione. E Deus pergunta para Ezequiel: E Dio fa questa domanda ad Ezechiele. tem como isso ser transformado? Questo potrebbe essere trasformato? E Ezequiel, quebrantado, responde, Ed Ezechiele quindi rotto, lui risponde. sem nenhuma presunção e sem nenhuma vaidade: Senza vanità e senza nessuna presunzione. o Senhor sabe. Signore, tu lo sai. E Deus continua essa conversa E Dio continua il discorso. e diz para ele: é você que vai então profetizar. E lui dice, sarai tu, Ezechiele, a profetizzare. Amém? Amen. Os protagonistas somos nós. I protagonisti in questa storia siamo noi. O poder é dele, La potenza è sua, mas quem é levantado para profetizar somos nós. ma coloro che sono alzati per profetizzare siamo noi. E qual foi a primeira direção profética que Deus deu a Ezequiel? E qual è stata la prima direzione profetica che Dio ha dato al profeta Ezechiele? Profetiza aos ossos. Profetizza alle ossa. Profetiza a esses ossos e diga-lhes: ossos secos, ouçam a palavra do Senhor. Profetizza alle ossa e dice, ossa secche, sentite la parola del Signore. Amém? Amém. A transformação iniciou através de uma palavra diretiva. La trasformazione è iniziata attraverso di una parola direttiva. Deus levantou Ezequiel. Dio ha innalzato Ezechiele. E Deus levanta hoje nós. E Dio alza oggi noi. Deus levanta a gente nessa hora. Dio ci alza in questo momento. Em meio a uma grande confusão e sequidão. In mezzo alla confusione e alla morte. Para profetizarmos a palavra do Senhor. Perché noi possiamo profetizzare la parola del Signore. E aqui, E qua, ragazzi, ragazzi miei, começa uma coisa maravilhosa. inizia una cosa meravigliosa. Porque quando ele começa a profetizar, Perché quando Dio inizia a quando il profeta inizia a profetizzare, antes da transformação daquela realidade, prima della trasformazione di quella realtà, acontece algo inusitado. succede una cosa un tanto strana. Porque, às vezes, antes de uma transformação, Perché prima, a volte, prima di una trasformazione, pode existir uma aparente confusão. può esistere una apparente confusione. Anota isso. Segna questo. Porque isso pode estar acontecendo agora com alguns de vocês que estão nos acompanhando. Perché questo può stare succedendo proprio in questo momento con qualcuno di voi. Talvez isso está acontecendo nessa sala. Forse sta succedendo in questa stanza. Antes de uma transformação pode existir uma aparente confusão. Perché prima di una trasformazione c'è una apparente confusione. Coisas fora do lugar. Cose che non sono a posto. Osso batendo com osso. Le ossa iniziano a battersi une verso le altre. Imagina esse cenário. E immagina questo scenario. Porque era um negócio já feio. Perché quello era già E bruttissimo. no início eu acho que ficou pior. All'inizio penso sia stato peggio, A coisa piorou. ma la cosa è diventata ancora peggio. Sabe aquele ditado? Sai quel detto? Nada é tão ruim que não pode piorar. Niente va così male che non possa peggiorare. Mas isso acontece porque Deus estava reordenando algumas coisas. Ma questo stava succedendo perché Dio stava riorganizzando alcune cose, Reordenando processos. riordinando processi. A Bíblia diz que aquele barulho todo, aquele movimento, E la Bibbia dice che tutto quel movimento, tutto quel rumore, foi porque cada osso começou a se movimentar no sentido de encontrar o seu osso. è perché ogni osso è iniziato a movimentarsi nel senso di trovare il suo pare. A palavra era para que aqueles ossos eles se levantassem e se encontrassem com o seu osso. La parola era che ogni osso potesse trovare un altro osso. Presta atenção nisso, porque aqui tem um ouro. E fate attenzione a questo perché qua c'è l'oro. Princípio para nós entendermos o que Deus está fazendo conosco nessa hora. Un principio perché possiamo capire quello che Dio sta facendo con noi oggi. Quando a Bíblia fala de um osso encontrar o outro osso,
Quando la Bibbia parla di un osso che trova un altro osso, E eles não eram iguais. e non erano osse uguali, Não eram ossos iguais. non erano osse uguali, Pensa no teu corpo. immagini il tuo corpo. Pensa que no meu braço, né? Facciamo un esempio, il mio braccio. Aqui eu tenho um osso. Quindi sulla mano io ho un osso Aqui eu tenho um outro osso. e su questo dito ho un altro. Temos uma fisioterapeuta aí, tô certo, né? É tudo osso aqui, né? Noi abbiamo un fisioterapista qua, quindi Tô falando correggimi. por dentro aqui, né? Tem um osso aqui, tem um outro osso aqui. Ma noi sappiamo che internamente c'è un osso qua e un altro di qua. E aqui tem um outro osso. Sappiamo che qua c'è un altro osso. E aqui tem um outro osso. Già qua è un altro. Escondido em muito músculo. Nel mio caso, nascosto dietro tanti muscoli nel mio caso. Isso esquece. E vabbè, siamo un po' esagerati. Bom, a gente tem uma tendência errada nessa hora. Ma noi abbiamo una tendenza sbagliata De procurar ossos iguais. di cercare un osso che sia uguale. A gente acha que o osso desse osso é outro osso igual a esse osso. Noi pensiamo che il pare dell'osso sia identico a questo. E muitas vezes é assim que nós vamos tentando formar o nosso grupo. Quindi è così che noi cerchiamo di formare i nostri gruppi trovando persone identici. Dos que creem no Senhor. Il gruppo dentro coloro che credono nel Signore, A nossa igreja. la nostra chiesa. Nós vamos tentando formar uma igreja de iguais. Tante volte noi cerchiamo di fare crescere una chiesa di persone che sono identiche. A gente vai tentando montar o corpo de Cristo com ossos iguais. Noi cerchiamo di costruire il corpo di Cristo con ossa che sono uguali, Achando que nós temos que reunir apenas os iguais. perché pensiamo che noi dobbiamo radunare soltanto gli uguali E não ajudar aos diferentes encontrarem o seu lugar no corpo. e non aiutare i diversi a trovare il loro luogo dentro il corpo. E nós sabemos, olhando para essa terra, E noi sappiamo, guardando questa terra, que existem muitos ossos diferentes caminhando por aqui. che ci sono ossa molto molto diverse che camminano su questa E terra. nós precisamos ter essa sensibilidade. E noi dobbiamo avere questa sensibilità, Como uma voz profética que está se levantando sobre essa terra. come una voce profetica che si alza su questa terra. Ossos diferentes estão se levantando. Ossa diverse si stanno alzando. Ossos que estão se levantando através de uma palavra do Senhor que está sendo profetizada sobre essa terra. Ossa che stanno rispondendo alla parola di Dio profetizzata su questa terra. E é claro que eu não digo isso de uma voz profética somente que sai desse lugar. E certo che non lo dico soltanto di che la voce profetica esca soltanto di noi, Existem outras missões nessa terra já estabelecidas. perché sappiamo che ci sono tante missioni che Dio, grazie a Lui, ha già stabilito su questa Existe terra. uma voz profética que está soprando sobre a Itália, E c'è una voce profetica che sta soffiando sulla nazione italiana. que vem como o vento do Espírito através dos quatro cantos da terra. E questo è il vento dello Spirito che viene dai quattro canti della terra. Então muitos ossos estão sendo despertados neste lugar. Quindi dai quattro angoli e tante ossa stanno essendo svegliate in questa nazione. Que talvez num primeiro momento você ache que não tem nada a ver com você, E forse al primo momento tu pensi, ma questo non c'entra niente con me. que não é igual a você. Non c'entra niente con me. Mas esse é o segredo do corpo. Ma questo è il segreto del corpo di Cristo. Amém? Amen. Vou dar outro exemplo para a gente entender E isso. io faccio un altro esempio perché possiamo capirlo. Pensa se eu colocasse aqui neste lugar uma mesa Pensa se io apparecchio un tavolo adesso qua. e eu preparasse essa mesa e colocasse garfos, um monte de garfos, um monte de facas e um monte de colheres. Quindi apparecchio questa tavola, metto tantissime forchette, coltelli, cucchiai E desse uma misturada. e io mischio un po' tutto. E eu pedisse para vocês organizarem essa mesa. E io ipoteticamente chiedo a voi che potete organizzare questa tavola. Organize esses garfos, essas facas Vi e chiedo- essas colheres. Vi chiedo, organizzate per me queste posate per Como gentilezza. normalmente nós organizamos? Come di solito noi facciamo ad apparecchiare la tavola. Colher com colher, garfo com garfo, faca com faca.
Quindi mettiamo i cucchiai insieme, mettiamo le forchette insieme e i coltelli con gli altri coltelli. Mas quando eu ouço essa palavra, organiza a mesa, Ma quando io sento questa parola apparecchia la tavola, organiza esses talheres, apparecchia le posate, a primeira pergunta que eu devo fazer é para qual propósito? la prima domanda che io devo fare, ma è per quale proposito? É para um jantar ou para um depósito? Questo è per un magazzino o per una cena? Porque se for para um depósito, se for para guardar todo mundo bonitinho, Perché se questo è da mettere in un magazzino per lasciarlo lì tutti belli, a gente separa tudo igualzinho, coloca numa caixa e guarda. noi separiamo tutto, mettiamo in una scatola e mettiamolo via. Mas se existe um propósito, Ma se c'è un proposito, os iguais normalmente não ficam tão ligados. gli uguali di solito non sono molto insieme. Porque nós precisamos de uma harmonia com um propósito. Perché noi abbiamo bisogno di un'armonia con il proposito. E o propósito é nós formarmos um corpo. Il proposito è formare un corpo. E os ossos em contato uns com os outros, normalmente eles são diferentes. E le ossa che sono insieme in un corpo sono ossa diverse. Então, para nós conseguirmos cumprir o propósito de Deus nessa terra, Quindi per adempiere il proposito di Dio su questa nazione, nós precisaremos noi avremo bisogno. aprender a trabalhar as nossas diferenças. Noi dovremo imparare a lavorare le nostre differenze. Amém? Amen. Posso ouvir um aleluia Posso aí? sentire un alleluia dove sei? Tem um ossinho Amen. aí batendo com o osso. C'è un osso che sta sbattendo con un altro lì. Porque quando nós não permitimos que isso aconteça entre nós, Perché quando noi non permettiamo che questo lavoro succeda in noi, nós vamos nos tornando pessoas conformadas. noi ci diventiamo persone conformate. E criamos estruturas onde só existem garfos. E noi creiamo strutture dove ci sono una tavola dove ci sono solo forchette. Não existe um pensamento plural. Non c'è un pensiero pluralista. Nós vamos formando pares e um depósito. Ma noi facciamo soltanto come pari qualcosa di singolo e mettiamolo via lì nel magazzino. Mas nós, Chiesa Vivate, Ma noi Chiesa Vivace, nós somos chamados. noi siamo stati E chiamati nós queremos formar este corpo. e noi vogliamo formare il corpo di Cristo. O corpo feito de diferentes, Il corpo fatto da diversi, mas que em Cristo é perfeito. ma che in Cristo si diventa uno perfetto. Aleluia! Alleluia. Dá uma salva de palmas. Fai un applauso a Dio stamattina. Alleluia. Alleluia. Nel nome di É por isso que tem tanta gente diferente entre nós. È per questo che ci sono persone così diverse tra di noi. E isso é muito saudável. Questo è un segno di sanità. E Deus está e continuará fazendo isso entre nós, E Dio sta facendo questa cosa e continuerà a farla in mezzo a noi. trazendo pessoas diferentes. Cioè portare persone che sono diverse. Pessoas que têm expressões e experiências diferentes. Persone che hanno modi di fare, di esprimersi e esperienze diverse. Para estarmos todos nós unidos, Perché così possiamo stare uniti. em harmonia, Un'armonia. manifestando a beleza do corpo de Cristo. Manifestando la bellezza del corpo di Cristo. Amém? Amen. Qual a nossa teologia? Quella è la nostra De teologia. repente alguém chega aqui na nossa primeira reunião Magari uno arriva qua, è la prima volta in chiesa. e pergunta qual a nossa teologia. Uno la prima volta in chiesa nostra magari arriva e chiede: ma qual è la vostra teologia? De repente uma faca faz essa pergunta. Magari possiamo pensare nella metafora delle posate un coltello che fa questa domanda. Vocês pensam de acordo com a teologia das facas? Tu pensi in accordo con la teologia dei coltelli? Porque eu assisti um vídeo de vocês e vocês parecem mais colher. Perché io ho visto un vostro video e voi siete più simili ai cucchiai. Mas a nossa teologia é a Bíblia. Ma la nostra teologia è la Bibbia. Amém? Amen. Vocês são pentecostais, neopentecostais ou vocês são tradicionais? Tipo, le persone chiedono: ma sei battista, tradizionale, pentecostale, cosa sei? Nós somos o corpo de Noi Cristo. siamo il corpo di Cristo. Amém? ragazzi. Amen. E tem todo tipo de osso aqui. Eh sì, ci sono diverse ossa in questo corpo. Tem uns ossos mais durinhos. Ci sono ossa più dure che altre. Mas existe um propósito de Deus para isso. Ma c'è un proposito di Dio per questo. Quando nós entendemos essa harmonia e nós trabalhamos uns juntos com os outros. Quando noi capiamo l'armonia del corpo di Cristo e scegliamo di lavorare uno insieme all'altro. Nós somos um povo esclarecido. Noi siamo un popolo illuminato. Amém? Amém. Foi iluminado? Boa. Amen. Liberado. Un popolo libero.
bem resolvido no Espírito Santo. Un popolo risolto dentro dello Spirito. E nós podemos conviver com as nossas diferenças e crescer com elas. E quindi possiamo convivere con le nostre differenze e fare di questo un motore di crescita. Amém? Amen. A igreja precisa ser este lugar. La Chiesa deve essere questo il luogo. O corpo dos diferentes. Il corpo dei diversi, Mas que está unida e se movimenta segundo a ordem da sua cabeça. ma che sono membri diversi ma che si muovono in accordo a un solo ordine, l'ordine del capo. Amém? Amen. E cumpre com o seu propósito. E così adempie la sua missione e proposito. Por que eu trago isso nesta manhã para nós como igreja? E perché io porto questo per noi stamattina come Chiesa? Porque eu entendi isso da parte do Espírito Santo para nós. Perché ho capito questo dalla parte dello Spirito Santo per noi. Porque nós estamos profetizando nessa cidade, nessa terra. Perché noi sappiamo che stiamo già profetizzando su questa terra, su questa città. Existe mover sobrenatural, o avivamento do Senhor soprando nessa terra. E c'è il risveglio del Signore, c'è un agire di Dio che sta soffiando su questa terra. Mas essas pessoas que estão ouvindo a voz do Senhor, elas precisam estar ligadas conosco num corpo. Ma le persone che stanno sentendo e rispondendo a questa voce devono stare insieme, unite a noi in un corpo. E por mais que elas sejam muito diferentes de nós historicamente, Anche se la storia di queste persone sia diversa. a religião talvez que ela veio, Magari una persona che viene da un'altra religione. talvez a forma que ela se manifeste perto de você através dos seus costumes. Forse la sua cultura, i suoi costumi sono molto diversi dai tuoi. Quando a voz do Espírito Santo sopra, Ma quando la voce dello Spirito Santo soffia, todas essas coisas caem. ogni cosa accade. Mas nós que estamos profetizando essa palavra precisamos estar sensíveis a este movimento. Ma noi che stiamo profetizzando questa parola dobbiamo stare sensibili a questo movimento. Amém? Amen. Existe um propósito do Senhor em nos unir nessa terra. E c'è un proposito da Dio in unirci. Aleluia. Amen. Em segundo lugar que esse texto destaca. E nel secondo punto che questo testo evidenzia. Porque o osso desse osso é esse osso, é diferente. Come non intendi? O osso desse osso é diferente. Questo un osso che è qua è diverso da uno altro che è di là. Amém? Amém. Ou seja, eles têm dimensões, Quindi le ossa hanno dimensioni, eles têm características e atuações diferentes no próprio corpo. quindi ogni osso ha una funzione, una caratteristica proprio diversa. Atuações e lugares diferentes. Ha funzioni e attuazione in luoghi diversi. E o que precisa existir entre esses ossos? E che cosa deve esistere tra le ossa? Se você tem um monte de ossos diferentes, Se tu hai tantissimi ossa in forme diverse, se nós somos tantos ossos diferentes reunidos, se noi siamo la rappresentazione di queste ossa che sono diverse, o que precisa existir entre nós? cosa deve esistere in mezzo a noi? Nervos e tendões. Abbiamo bisogno di muscoli, di tendoni. Amém? Amen. Porque se eles não estiverem bem ligados, Delle articolazioni, perché se non sono insieme, nós não estaremos de verdade juntos. se non ci sono i legamenti, noi non saremo infatti insieme. Será cada osso para si. Sarà ogni osso per se stesso. Cada um segundo o seu propósito. Ogni osso in accordo al mio proposito. E eu digo a verdade para vocês. E io ti dico la verità stamattina. Porque não vou mentir aqui. Che io non sono uno che mente, Mas o Senhor, Ele tem trazido essa palavra para nós desde o início. ma Dio ci sta dando questa parola sin dall'inizio. E nós sabemos que existe uma expressão dele a se manifestar neste lugar. Noi sappiamo che Gesù sarà manifesto in questo luogo. E essa unidade, ela é fundamental para que essa expressão seja maravilhosa. Lui sarà manifestato e questa unità del corpo è fondamentale perché la sua manifestazione sia meravigliosa. Perfeita. Sia una manifestazione perfetta. A primeira coisa que Deus fez quando Ele reuniu esses ossos La prima cosa che Dio ha fatto quando Lui ha messo insieme le ossa foi colocar nervos e tendões. è mettere i nervi e i tendoni.
Efésios 4,16. Efesini 4:16. Olha que lindo isso. Guarda come questo è bello. Dele todo o corpo, Da lui tutto il corpo ajustado è aggiustato, e unido pelo auxílio de todas as juntas, unito attraverso ogni giunta. cresce e edifica-se Cresce e si edifica a si mesmo em amor, a se stesso in amore, na medida em que cada parte realiza a sua função. nella proporzione in cui ogni parte realizza la sua funzione. Amém? Não é lindo Amen. isso? Questo non è bellissimo? Um movimento que existe nesse corpo que ele é formado a partir de uma palavra. Cioè il movimento che esiste in questo corpo è formato da una parola. Por que então o corpo precisa dos nervos e dos E tendões? perché il corpo quindi ha bisogno delle articolazioni? Porque vai ser tenso e nervoso. Perché dei nervi, perché sarà una situazione nervosa. Amém? Amen? Nós temos uma natureza de osso. Sarà una situazione di tensione, noi abbiamo una natura. Normalmente, E di solito, estou falando só para alguns agora, magari sto parlando solo ad alcuni di voi adesso. nós somos um povo que não sabe ficar nervoso. Di solito, normalmente, noi non siamo un popolo che si riscalda facilmente, Sem ficar com raiva. senza avere rabbia nel cuore, Do outro osso. senza stare arrabbiato con un altro osso. Muitas vezes nós não sabemos passar por situações de tensões sem sofrermos uma ruptura. E tante volte non sappiamo attraversare la tensione senza una rottura. Por isso Deus faz crescer em nós nervos e tendões. E per questo Dio fa crescere in noi nervi e tendoni. Para sermos um povo que consegue ter uma conversa difícil e não se quebrar. Perché noi possiamo essere il popolo che riesce a discutere, ad avere anche un discorso delicato senza rompersi. Amém? Amen. Nós precisamos de maneira fácil saber ter conversas difíceis. Noi dobbiamo capire come in un modo semplice avere discorsi difficili. Mais uma vez eu recorro aqui aos universitários, E un'altra volta adesso chiedo agli universitari, nossas fisioterapeutas de plantão. le nostre fisioterapiste che sono qua. Vocês já repararam a quantidade de atletas que terminam a sua carreira antes do tempo? Avete già visto quanti atleti finiscono la loro carriera prima? Carreiras curtas, Cioè prima di quello che dovrebbe, sono carriere corte. com problemas em seu físico, musculares. Per problemi nei muscoli, problemi nel fisico. Por que isso muitas vezes acontece? E perché questo succede tante volte? Porque foram estimulados a viver em alta performance. Perché gli atleti sono stati stimolati a vivere in un alto livello di performance. Mas não trabalharam bem os seus tendões, Ma magari non hanno lavorato così bene i suoi tendoni, os seus nervos, i nervi. e sofreram então distensões. E per questo loro hanno sofferto distensioni muscolari. E isso infelizmente pode acontecer conosco como igreja. E questo applicando a noi può succedere purtroppo come chiesa. Quando nós somos desafiados também a viver em alta performance. Perché quando noi siamo sfidati a vivere in un alto livello di performance, E nós não trabalhamos as nossas relações como corpo. ma noi ci dimentichiamo di lavorare le nostre relazioni come corpo. Quem é que acha que está vivendo em alta performance? Chi qua pensa di stare vivendo in un alto livello di performance? Não é verdade? Vero? Eu não sei se você tem um dia assim que é muito tranquilo. Io non so se tu hai un giorno molto tranquillo nella tua vita, Mas normalmente não é isso que está acontecendo. ma di solito non è così la normalità. Existe uma alta performance que Deus tem nos chamado a viver. Perché Dio ci sta chiamando ad un livello alto, amen? Mas é claro, existe uma capacitação dele para quem ele chama. Ma certo, quando Lui chiama, Lui è anche quello che dà la capacità. Mas existe um cuidado que nós precisamos ter com o nosso corpo. Ma noi dobbiamo stare attenti con il nostro corpo. Existe uma responsabilidade de nós interrompermos antes a nossa carreira. C'è una responsabilità che noi possiamo vivere questa carriera senza interromperla prima. E de nós, por problemas do nosso corpo, nós perdemos a voz profética. Abbiamo la responsabilità di non fermarci prima e perdere la nostra voce profetica. Não porque nós perdemos a nossa capacidade natural de levantar a nossa voz, Non perché abbiamo perso la nostra capacità di alzare la nostra voce, mas porque nós distendemos ma perché magari abbiamo sofferto una distensione nas nossas relações. nelle nostre relazioni, Porque existiu uma ruptura. perché c'è stata una rottura. Quantos projetos eles já não evoluíram?
Quanti progetti non hanno evoluto? Porque não trabalharam bem as suas relações. Evoluto perché non hanno lavorato bene le sue relazioni. Não souberam ter conversas difíceis e deixaram as coisas talvez de uma maneira aparentemente mais fácil. Progetti e persone che magari non hanno indirizzato punti e discorsi difficili e poi hanno sofferto le conseguenze di questo. Quantas reuniões de facas abandonaram a congregação das colheres? Quante riunioni di coltelli hanno abbandonato la congregazione dei cucchiai? Cada um pro seu lado, na sua gavetinha. C'è ogni pensiero nella sua scatola. Ogni Eu persona. acho que você está entendendo. E penso che la mia metafora sta essendo comprensibile stamattina. Amém? Amen. Mas quando nós preparamos uma mesa, Ma quando noi apparecchiamo una tavola, quando nós somos chamados para preparar uma mesa neste lugar, quando siamo chiamati ad apparecchiare una tavola in questo luogo, com tantos talheres diferentes, dove ci sono così tante posate che sono diverse, precisamos ter a habilidade, a visão, a sensibilidade noi dobbiamo avere la sensibilità, l'abilità para uma hora entendermos que o garfo é necessário di capire in un momento che la forchetta è e necessaria, uma outra a faca. in un altro momento sarà il coltello A necessario. maturidade suficiente para nós entendermos que nós somos o corpo de Cristo, La maturità che ci vuole perché noi possiamo essere il corpo di Cristo, onde a vaidade não pode estar presente em um osso, dove la vanità non può stare presente in un solo osso, porque ele entende que por maior que ele aparente ser, perché questo osso capisce che anche se lui sembra così alto, ele precisa estar ligado a todos os outros ossos para que ele possa ter um movimento perfeito. è così forte, lui è semplicemente inutile, non ha movimento senza le altre ossa. Amém? Amen. Sem entender que existe uma cooperação. Senza capire che c'è una cooperazione. Mas para isso precisa existir uma maturidade. Ma per questo ci serve maturità. Quando esse nosso ambiente ele é resolvido, E quando il nostro ambiente è risolto, mais radical será uma pessoa nele. quanto più risolto sarà il nostro ambiente, più radicale saremo in questo. Amém? Amen. Mais radical será a expressão do seu chamado. Più radicale sarà l'espressione della sua chiamata. Quando você passa a viver neste ambiente saudável. Quando tu inizi a vivere in un ambiente sano. É por isso que esse ambiente nosso espiritual nós precisamos cuidar dele. È per questo che noi dobbiamo proteggere e curare il nostro ambiente spirituale. Nós podemos ter expressões muito radicais no nosso meio. Noi possiamo avere manifestazioni così radicali in mezzo a noi. Se nós formos bem resolvidos nas nossas relações. Se noi saremo risolti con le nostre relazioni. Terceiro lugar, Terzo punto, para nós terminarmos. perché possiamo concludere. Já vai separando aí o teu pãozinho. Tu puoi già separare gli elementi della cena, il tuo pane, il tuo calice. O final desse texto, dessa profecia para este Ma vale. alla fine di questa profezia, di questo testo di Ezechiele, Quando aquele corpo começa a ser levantado naquele lugar e começa a ser formado. quando il corpo e l'esercito inizia ad alzarsi e quel corpo inizia ad essere formato, Primeiro osso com osso vai se encontrando. osso con osso si incontrano, Os diferentes vão se aproximando. quindi i diversi si avvicinano. Deus traz daí uma outra manifestação que é a criação da possibilidade de estarem juntos. E Dio porta qua un'altra manifestazione, la possibilità di stare insieme, Através dos nervos e dos tendões. attraverso i nervi e dei tendoni. E por último, Deus coloca carne e pele nesse corpo. E per ultimo Dio ricopre questo corpo con carne e poi con pelle. Amém? Amém. É lindo a formação desse corpo. È bellissima la formazione di questo corpo. Entendemos a estrutura, Noi capiamo la struttura, a complexidade, capiamo la complessità, a diversidade dessa estrutura. la diversità di una struttura. Nós entendemos as ligações necessárias Noi capiamo i collegamenti che sono necessari e os vínculos bem firmados. e i vincoli che sono fermi. Isaías 54, versículo 2. Isaia 54 verso 2. Aqui existe uma profecia também cooperando com isso. E qua c'è una profezia che coopera con questo. Diz assim: firma bem primeiro as suas estacas, E Isaia 54 2 dice: ferma bene le tue stacche estica as suas cordas, e stende le tue e corde. então E così estenda a lona sobre ela. tu potrai stendere la copertura su di essa. Aqui a lona fala sobre a cobertura. La copertura. Amém? Fala dessa carne e dessa pele cobrindo as estruturas. Qua si associa con la carne e la pelle che ricopre
le strutture. Nós chegamos aqui na sensibilidade nossa como corpo. E noi siamo arrivati qua alla sensibilità del corpo. Amém? Amen. Existe uma sensibilidade espiritual que Deus está trazendo sobre nós. Dio ci sta dando la sensibilità spirituale in questo momento. Para nós tanto percebermos os diferentes se aproximando. Perché noi possiamo percepire i diversi che si avvicinano. Para nós cuidarmos dos nossos relacionamentos. Perché noi possiamo curare le nostre relazioni. Mas essa pele, essa carne sendo formada sobre nós. Ma la carne e la pelle che ricopre também diz que o corpo ele não é só para funcionar. ci fa vedere che il corpo non ha solo la funzione di funzionare. Esse corpo não é somente para ser usado oportunamente. E quindi non è un corpo che deve essere usato in modo opportuno. É um lugar de sensibilidade. Ma un luogo di sensibilità. Deus está formando um lugar de tato e de percepção espiritual. E Dio sta formando in noi un luogo di tatto, di sensibilità spirituale. Um ambiente de contato. Dio ci sta dando questo ambiente di contatto. Amém? Amen. Nós temos o engajamento. Noi abbiamo il coinvolgimento. Nós temos a pluralidade. Abbiamo la pluralità. Nós temos a qualidade relacional. Abbiamo la qualità delle relazioni. E nós temos agora a sensibilidade. E adesso abbiamo la sensibilità come questo ultimo elemento. Nós estamos em contato uns com os outros. Stare in contatto uni con gli altri. Somos sensíveis tanto para tocar quanto para sermos tocados. Quindi essere sensibile per essere toccati e per toccare. É carne e pele, não é casca. Quindi stiamo parlando qua non di una crosta, non di una buccia, Somos também di una pelle e di una carne. somos também um corpo E siamo anche un corpo que tem carne e pele. che ha carne e pelle. O verbo se fez carne. Il verbo si è fatto carne. Aleluia. Amen. O verbo Jesus, ele se fez carne. Il verbo Gesù si è fatto carne. Filipenses 2:5 diz o seguinte: Filippesi 2:5 dice così. olha que maravilhoso isso. E guarda che meraviglioso. Para nós entendermos a formação deste corpo que está em andamento agora. Perché possiamo capire la formazione di questo corpo che sta succedendo adesso. Tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Jesus. E dice avete in voi lo stesso sentimento che ha avuto Cristo Gesù. Pois ele, subsistindo em forma de Deus, Perché lui, subsistendo in forma di Dio, não julgou como usurpação o ser igual a Deus. non ha giudicato come usurpazione essere uguale a Dio. Antes, a gente volta lá no princípio, a si mesmo se esvaziou, Ma noi torniamo al principio. Gesù ha svuotato se stesso. assumindo a forma de servo, Gesù ha preso la forma di servo. tornando-se em semelhança aos homens. Gesù si è fatto la somiglianza dell'uomo. Ele se esvaziou para ser encontrado também numa figura humana. Lui si è svuotato per essere trovato in figura umana. Amém? Amen. Nós também precisamos ser encontrados numa figura humana, Anche noi dobbiamo farci trovare in un modo umano, acessível. accessibile. O verbo se fez carne e habitou entre nós. Il verbo Gesù si è fatto carne e lui ha abitato in mezzo a noi. Por que isso é importante para nós como corpo? E perché questo è importante per noi come corpo? Porque normalmente nós não encontramos anjos dentro da igreja. Perché di solito non ci sono angeli nella chiesa, Nós encontramos ossos. ci sono ossa, Nós encontramos corpo. c'è il corpo. Nós sentimos a temperatura um do outro. Noi sentiamo la temperatura uno dall'altro. Nós sabemos quando aquele irmão está mais quente. Noi sappiamo quando mio fratello è più caldo. Nós sabemos quando ele está mais frio. Lo sappiamo quando lui è più freddo. Mas o Senhor está formando um corpo real, Ma Dio sta costruendo un corpo reale que se manifesta, que sente che si manifesta, che sente e que traz a manifestação dele para que ele seja encontrado neste lugar, e che manifesta Gesù perché Gesù sia trovato qua. de pessoas espirituais, Persone spirituali, mas normais. ma che sono persone normali. Amém? Amen. Não somos anjos. Noi non siamo angeli Essa não é uma reunião de super-heróis. e questa qua non è una riunione di supereroi. A reunião da Liga da Justiça, Tipo la riunione della Lega della Giustizia, onde cada um tem um superpoder. dove ognuno qua ha una superpotenza. Isso afasta aquele que sabe que não é. Questo allontana coloro che sanno che non sono così. Nós somos um corpo. Noi siamo un corpo. Nós temos cicatrizes. Noi abbiamo sì le nostre E cicatrici. muitas vezes as nossas cicatrizes vão falar muito mais que os nossos poderes. E tante volte saranno proprio le cicatrici a parlare più alto della nostra forza. A nossa humanidade sendo revelada em Jesus. La nostra umanità rivelata in Gesù. A nossa humanidade sendo esvaziada.
la nostra umanità svuotata, para que ele seja conhecido no nosso movimento. perché Lui sia conosciuto nel nostro movimento. Osso com osso. Osso con osso. Movimento, variedade, ligação. Un movimento di varietà, ma unito. Vínculos fortes que não se rompem. Sono vincoli forti che non si rompono. Não arrebentam por qualquer Che coisa. non si rompono per qualsiasi cosa. Não desistem. Che non desistono. Sentem. Che sentono. Podem ser vistos de uma forma humana. Che possono essere visti come umani. Mas por último. Ma per ultimo. Agora vai pegando o teu cálice aí perto. Adesso prendi in mano già il tuo calice. Por último desse texto. Perché per ultimo di questo testo. Cheios do Espírito Santo. Pieni dallo Spirito Santo. Amém? Amen. Cheios do Espírito Santo. Pieni dallo Spirito Santo. Cheios do Espírito Santo. Pieni di Spirito Santo. Para manifestar a beleza desse corpo. Per manifestare la bellezza del corpo di Gesù. Quem conduz todas essas coisas? Chi conduce ogni cosa. Quem faz com que toda essa situação inusitada tenha forma e vida e expressão? Chi fa con che dalla morte possa uscire la vita e una manifestazione. Quem pode fazer com que uma pessoa unida de outro lugar, estou falando de lugares diferentes do mundo, Chi fa con che persone di diverse nazionalità possam se unir possano unirsi e insieme possam ter uma mesma voz? e avere la stessa voce. O Espírito Santo. È solo lo Spirito di Dio. Quem levou Ezequiel para profetizar? Chi ha portato Ezechiele a O profetizzare? Espírito Lo Santo. Spirito Santo. O Espírito Santo vem sobre um corpo de diferentes. Lo Spirito Santo Aleluia. riempie un corpo di membra diverse. Com ossos, com nervos e com tendões. Sono ossa, ci sono nervi, ci sono tendoni. Nós, com nossos ossos, com os nossos nervos à flor da pele, muitas vezes. Noi con i nostri nervi tante volte che stanno uscendo fuori. O Espírito Santo está soprando sobre nós. Lo Spirito Santo sta soffiando su di noi. Nessa hora ele nos coloca como em pé nessa terra. In questo momento Lui ci alza su questa terra. Com a sua voz profética sendo declarada. E Lui soffia su di noi la sua voce profetica. Versículo 10. Profetizei conforme a ordem recebida. E versetto 10 dice: io ho profetizzato in accordo all'ordine ricevuta. E o Espírito entrou neles. E lo Spirito è entrato in loro. Eles receberam vida e se puseram de pé. Loro hanno ricevuto vita e si sono messi in piedi. E era um exército enorme. Erano un esercito enorme. Amém? Amém. Aleluia. Aleluia. Dá uma salva de palmas para o Un Senhor. applauso al Signore stamattina. Convido você a ficar em pé aí na sua casa. Io ti invito adesso ad alzarti a casa tua dove Convido você a ficar em pé aqui também. sei. E io ti invito anche qua ad alzarti. Nós, entendendo a grandeza desse texto, Noi capendo quanto è grande questo testo, nós vamos participar nessa hora como um só corpo noi parteciperemo come un corpo da mesa do Senhor. dalla tavola del Signore. Pessoas diferentes juntas. Persone diverse insieme. Amém? Amen. Não tem nenhum problema nós sermos diferentes. Non ci sono problemi in essere diversi. Teria problema se o Espírito do Senhor não pudesse soprar neste lugar. Sarebbe un problema se lo Spirito Santo non potrebbe soffiare. Amém? O Senhor tem nos curado, Ma il Signore ci sta guarendo. nos levantando para sermos o seu corpo em meio a tanta confusão e sequidão. E il Signore in mezzo alla morte, in mezzo alla confusione ci sta alzando per essere il suo corpo. Ele nos coloca bem no centro dessa confusão, Lui ci mette in mezzo alla confusione. para nós profetizarmos uma nova realidade Perché noi possiamo essere coloro che dichiarano una nuova realtà. e trazer à luz o que ainda não era visto nessa terra. E portare alla luce quello che ancora non si poteva vedere. Amém? Amen. Aleluia.